non stai qua a fare l'aperitivo e avanti dagli fiducia dagli sul davanti e poi tirala su vi è giusto così e poi la scarichi cazzo ma che ti fa esatto devi per forza agganciare perché dietro poi ti viene comunque dietro da solo non puoi cadere già resti sempre forte continui a fermarti così allora scendi giù con davanti metti un piede tirala fuori tienilo e tienilo giusto piede bravo porta sul davanti vieni quell'uno vieni quell'uno che va bene così concentrato ok puoi uscire a uno come tutti puoi uscire a uno come tutti troppo corto andiamo a fare un altro giro concentrati bene a questo butti sul davanti appoggi quando c'è sul davanti fai il saltello non avere paura perché tanto la moto ti viene dietro devi solo passare fuori con la poppa non ti devi incuzzare perché se sei lento ti incuzzi poi ti pende giù rischi lui esagera beh lui esagera fa dire tu la voleva bene però lì rischi perché se ti si ferma cazzo vai giù quindi appoggia davanti e poi fatti fuori non avere paura non si ferma non si ferma non si ferma non si ferma gli ha dato troppo però c'era eh gli hai dato un pelino troppo presto però c'era cazzo bravo e che cavolo bravo a Grazie a tutti Paga l'uno e portala fuori Perché se no ne paghi tre Paga uno e portala fuori a uno Sono le zane che ti ciulano queste qua Perché poi in gara per stare a non mettere il piede Cazzo ne paghi tre Cioè dove sai che la zana è difficile Paga uno, vaffanculo Cioè paghi uno e esci Invece rischi e ti aspetta e ti rimuola tre E arrivi come gli altri Non sono riuscito a farlo però